Mossa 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 Boxauto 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 Solo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Ignorare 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 Significare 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 Cartello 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 Genitori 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 Cravatta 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 Vincitore Mossa Box auto Box auto Solo Solo Cartone animato Cartone animato Ignorare Significare Significare Cartello Cartello Genitori Genitori Cravatta Cravatta Vincitore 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 Accedere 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 Pericoloso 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 Abbraccio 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 Paradiso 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 Pubblico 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 Misurare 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 Ladro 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 Tesoro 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 Pettine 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 Condanna Frase Condanna Frase Accedere Accedere Pericoloso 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 Abbraccio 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 Paradiso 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 Pubblico Pubblico Ero Seppolò Ambraccio Misurare Ras Ladro Tesoro Pettine Marzo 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 Da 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 Per favore Per favore Per favore I soldi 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 E soldi I soldi ingegnere pulito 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 simpatico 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 delizioso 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 poesia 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 marzo marzo da da per favore per favore per favore i soldi i soldi per favore per favore dare dare ingegnere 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 pulito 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 simpatico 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 delizioso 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 poesia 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 imma immagini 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 assistere qualunque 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 vista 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 Dolore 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 Importante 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Doppio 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 A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato Sveglio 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 Immagino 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 Assistere Assistere Qualunque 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 Vista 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 Importante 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 Sveglio Immagino Passato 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 crescere primo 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 vacanza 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 prestare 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 costa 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 intelligente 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 avventura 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 di chi di chi di chi di chi di chi sesto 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 passato passato crescere crescere primo primo vacanza vacanza prestare prestare costa costa intelligente intelligente avventura avventura di chi di chi sesto sesto spazio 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 figro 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 metallo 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa aumentare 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 generale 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 nervoso nervoso parimento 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 ancora ancora interessante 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 spazio spazio pigro metallo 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 che cosa che cosa aumentare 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 generale generale nervoso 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 pavimento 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 ancora interessante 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 di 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 oceano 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 stupido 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 a a voce alta a voce alta a voce alta bloccare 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 Utile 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 Spingere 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 Timido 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 Di Di Oceano Oceano Passo Passo Stupido Stupido Minuscolo Minuscolo A voce alta A voce alta A voce alta Spingere Spingere Timido Timido Erba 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 Guadagno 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 Ordine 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 Arrabbiato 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 Diplomato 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 Maniera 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 Odiare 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 Spesso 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 Giro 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 Abbastanza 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 Erba Erba Guadagno Guadagno Ordine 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 Arrabbiato Arrabbiato Diplomato Diplomato Maniera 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 Odiare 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 Spesso Spesso Giro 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 Abbastanza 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 Dentro Prendere in prestito? Prendere in prestito? polvere salato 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 eccitare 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 pacco pacco rifiuto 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 avviso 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 febbre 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 dentro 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 generalmente generalmente prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito polvere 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 salato salato e eccitare eccitare assolutamente tim pacco rifiuto avviso febbre capitale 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 fuga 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 coppia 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 ascolta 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 smussato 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 teatro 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 esprimere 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 qualcosa qualcosa pensare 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 esprimere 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 Ascolta Smussato Smussato Già Già Teatro Teatro Esprimere Esprimere Qualcosa Qualcosa Pensare Pensare Lingua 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 Celebrare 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 Potrebbe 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 volontà volontà dinosauro dinosauro prendere metà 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 passatempo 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 tutti e due tutti e due tutti e due classe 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 lingua lingua celebrare celebrare potrebbe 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 volontà volontà dimosauro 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 passatempo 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 tutti e due attraverso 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 posare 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 Riparazione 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 Costruire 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 Credere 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 Colla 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 Disegnare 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 Fazzoletto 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 Presto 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 Attraverso Attraverso Posare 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 Riparazione Riparazione Costruire Costruire Credere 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 一iot Cuore two Democracy disegnare fazzoletto salta presto presto amaro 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 francese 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 bolla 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 aspro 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 gusto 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 lupo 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 insetto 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 perfezionare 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 Coraggio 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 Piatto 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 Amaro Amaro Francese Francese Bolla Bolla Aspro Aspro Gusto Gusto Lupo Lupo Insetto Insetto Perfeccionare Perfeccionare Coraggio Coraggio Piatto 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 Congratulazione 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 Passaggio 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 filato meglio preferito preferito ricco ricco confuso confuso sedersi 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 allievo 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 grado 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 meglio meglio preferito preferito ricco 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 allievo allievo grado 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 appena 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 paio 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 indipendita differenza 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 Corona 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 Soggetto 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 Affamato Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Incontro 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 Perdere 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 Leggere Leggere Appena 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 Paio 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 Differenza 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 Soggetto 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 Affamato Affamato Ufficio postale Incontro Perdere Perdere Leggere O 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 isola castello o o da qualche parte da qualche parte lavoro lavoro taglia taglia trimestre rosa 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 dove globo globo isola isola castello castello raccogliere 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 raccontare RACCONTARE CON TANTI CON TANTI CON TANTI CON TANTI servire preferire preferire aspettarsi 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 un altro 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 capire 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 famoso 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 raccogliere raccogliere raccontare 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 contanti contanti servire servire preferire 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 aspettarsi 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 lamentarsi lamentarsi capire capire famoso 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 data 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 lacrima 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 dolce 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 conservare ulteriore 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 meravigliarsi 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 sopra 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 poteva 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 Poteva. Poteva. Noioso. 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 Mordere. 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 Data. Data. Lacrima. Lacrima. Dolce. Dolce. Conservare. Conservare. Ulteriore. Ulteriore. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Sopra. Sopra. Poteva. Poteva. Noioso. Noioso. Mordere. Mordere. Mercato. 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 Tirare. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Medicina. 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 Medicina Sbucciare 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 Cittadina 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 Fretta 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 Palazzo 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 Signore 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 Sparare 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 Mercato Mercato Tirare Tirare Vicino di casa Vicino di casa Medicina Medicina Sbucciare Sbucciare Cittadina Cittadina Fretta Fretta Palazzo Palazzo Signore Signore Sparare Sparare Così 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 Scacchi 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Dovere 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 Luminosa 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 Imbarazzato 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 Momento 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 Giungla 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Così Così Scacchi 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 Una volta Dovere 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 Luminosa Luminosa Imbarazzato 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 mal di testa circo proprio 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 impaurita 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 velocemente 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 permettere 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Mezzo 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 Forma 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 Dentifricio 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 Bene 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 Circo Circo Proprio Proprio Impaurito Impaurito Velocemente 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 Permettere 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 Il quarto Il quarto Mezzo Mezzo Forma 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 Dentifricio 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 Bene Bene Museo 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 Musere conoscere stanco stanco cinese cinese diventare diventare guida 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 pace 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 creare creare hanche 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 museo museo conoscere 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 stanco stanco cinese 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 pace pace sentire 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 creare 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 hanche hanche linea linea zigzag linea zigzag mensola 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 dizion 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 Tranne. Rumoroso. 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 Diffusione. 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 Perché? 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 Colpa. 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 Ottenere. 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 Giapponese. Giapponese. Linea zig-zag. Linea zig-zag. Mensola. Mensola. Dizionario. Dizionario. Tranne. Tranne. Rumoroso. Rumoroso. Diffusione. Diffusione. Perché. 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 Colpa. Colpa. Ottenere. ottenere fallimento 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 palestra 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 ombrello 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 capace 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 riempire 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 stazione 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 niente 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 viaggio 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 gettare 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 fallimento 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 ombrello ombrello palestra palestra ombrello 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 progettista regalo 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 popolare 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 capitano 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 scambio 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 sì vario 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 formigli scambio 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 sembrar sembrare taxi progettista regalo regalo popolare popolare capitano capitano scambio scambio se se vario scogliattolo scogliattolo ruvido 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 fortunato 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 villaggio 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 Spazzare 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 Male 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Confortevole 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 Nessuno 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 Spiegare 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 Continua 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 Ruvido Ruvido Fortunato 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 Villaggio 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 Spazzare Spazzare Male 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 Due volte Due volte Confortevole Confortevole Nessuno Spiegare Nessuno Nessuno Spiegare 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 Continua Continua, continua, ottavo, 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 calma, calma. Calma, calma, onesto, onesto, onesto. Attento, attento. Attento, attento. Aspettare. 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 Università. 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 Scegliere. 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 Ambulanza. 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 Arachide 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 Ristabilire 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 Ottavo Ottavo Calma Calma Onesto Onesto Attento Attento Aspettare Aspettare Università Università Scegliere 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 Ambulanza Ambulanza Arachide Arachide Ristabilire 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Tonno Discutere Discutere Contenere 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 Maniglia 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 Volere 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 Giovane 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 Ospedale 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 Trova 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 Genere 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 Stare in piedi Stare in piedi Tonno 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 Discutere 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 Contenere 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 Maniglia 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 Trova Vorire Vowa Volere optenere Volere trova genere genere nulla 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 contare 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 pezzo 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 olio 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 secolo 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 Splendere Privato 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 Citare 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 Rotolo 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 Nulla Nulla Contare Contare Pezzo Olio Olio Secolo Secolo Suolo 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 Splendere Splendere Privato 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 Citare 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 Rotolo Rotolo Circo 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 Crepa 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 Seguire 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 Vertiginoso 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 Film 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 Pellacanestro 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 Linea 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 Caro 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 Ogni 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 Cerchio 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 Crepa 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 Seguire Seguire Vertiginoso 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 Film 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 Pellacanestro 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 Caro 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 Lago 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 Ogni Ogni In Giro In Giro In Giro In Giro Aderire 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 Natale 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 Macchina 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 Salvare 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 Chiaramente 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 Guardaroba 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 Diligente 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 Tosse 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 Sacco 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 In giro In giro Aderire Aderire Natale Natale Macchina Salvare Salvare Chiaramente Chiaramente Guardaroba Guardaroba Diligente Diligente Tosse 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 Sacco Sacco Incidente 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 scienza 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 movimento movimento tra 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 quale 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 condividere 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 certo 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 settimo settimo settamo settimo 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 Difficile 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 Nascondere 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 Incidente Incidente Scienza Scienza Movimento Movimento Tra Tra Quale Quale Condividere Condividere Certo Certo Settimo Settimo Difficile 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 Nascondere Nascondere Ragno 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 Vasto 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 sabbia grido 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 mai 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 perdono? perdona? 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 prezioso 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 limite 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 causa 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 linguaggio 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 Ragno Ragno Vasto Vasto Sabbia Sabbia Grido Grido Mai Mai Perdono Perdono Prezioso Prezioso Limite Limite Causa Causa Linguaggio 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Programma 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 Diverso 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 Pure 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 Trisciare Strisciare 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 Noi Noi. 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 Abitudine. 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 Drogeria. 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 Polpo. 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 Mal di denti. Mal di denti. Programma. Programma. Diverso. Diverso. Roccia. Roccia. Pure. Pure. Strisciare. Strisciare. Noi. Noi. Abitudine. Abitudine. Drogeria. Drogeria. Polpo. Polpo. Dividere. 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 discorso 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 corto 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 irritato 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 campo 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 dito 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 senza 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 strano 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 giornale giornale discorso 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 corto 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 irritato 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 campo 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 più lati comunale across i punti strano soleggiato comico comico premio premio loro loro mente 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 portare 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 corsa trascorrere trascorrere intelligente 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 chiodo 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 soleggiato soleggiato comico premio loro mente mente portare portare corsa corsa trascorrere trascorrere intelligente intelligente chiodo chiodo corsa vela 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 tradizionale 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 Sciopero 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 Sposare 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 Appartenere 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 Parecchi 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 Insieme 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 Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Martello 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 Vela Vela Tradizionale Tradizionale Corretta Corretta Sciopero Sciopero Sposare Sposare Appartenere Appartenere Parecchi Parecchi Insieme Insieme Escursioni a piedi Escursioni a piedi Martello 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 Undicesimo Undicesimo Undicesimo, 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 anche se, anche se, anche se, anche se, tavolo. Tavolo, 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 indossare, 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 indossare. Ragazzo. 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 Paura. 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 Silenzioso. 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 Elicottero. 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 Copia. Copia. Undicesimo. Undicesimo. Anche se, anche se, anche se, tavolo, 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 indossare, indossare, indossare. Corziale. Ragazzo. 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 Il progetto. Ou은sono. silenzioso elicottero vero? copia presto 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 patata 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 fissare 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 introdurre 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 mostrare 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 accanto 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 insegnare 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 azienda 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 Obiettivo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Presto Patata Fissare Fissare Introdurre Introdurre Mostrare Mostrare Accanto Accanto Insegnare Insegnare Azienda Azienda Obiettivo Obiettivo Essere d'accordo Essere d'accordo Grotta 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 Come Come Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Contro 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 Insegnare A ritorno Insegnare Buio Quotidiano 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 Miracolo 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 Amichevole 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 Morto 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 Grotta Grotta Come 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 Di fronte Di fronte Contro Contro Ritorno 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 Buio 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 Quotidiano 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 Miracolo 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 Amichevole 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 Morto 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 Lavanderia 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 Apprezzare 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 Spiaggia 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 Frustrare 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 Grazie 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 Starnuto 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 Pesante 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 Questo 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Pilota Pilota Lavanderia Lavanderia Apprezzare Apprezzare Spiaggia Spiaggia Frustrare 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 Graffiare Graffiare Starnuto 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 Pesante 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 Maggior parte Maggior parte Parate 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 Soffio Soffio Saldi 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 Ar εν Solitario Solitario Rompere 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 Gattino Scalata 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 Comunque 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 Dimenticare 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 Stagno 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 Parete Parete Soffio Soffio Saldi Saldi Solitario Solitario Rompere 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 Gattino Gattino Scalata Scalata Comunica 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 altro pazzo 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 entrata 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 maleducato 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 scusarsi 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 straniero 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 favore fiducia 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 serratura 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 fra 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 alt altro altro pazzo pazzo entrato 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 maleducato maleducato medico sicuro scusarsi scusarsi scuso il scuso scusarsi scusarsi Fiducia. Serratura. Serratura. Fra. Fra. Terribile. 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 Dormire. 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 Liscio. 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 Questi. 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 Durante. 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 Guaio. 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 Rispetto. Vita. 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 Biso. Hu. loud. L'ho. Em O. Pratica Terribile Terribile Dormire Dormire Liscio Liscio Questi Questi Durante Durante Guaio Guaio Rispetto Rispetto Vita Vita Bisogno Bisogno Pratica Pratica Secondo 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 Gara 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 Storia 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 Cura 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 Questa Perdonare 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 deve sangue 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 desiderio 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 secondo secondo gara gara storia storia cioccolato cioccolato cura cura cucina cucina perdonare perdonare deve deve sangue sangue desiderio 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 di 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 di